quando la tiri in mano così che la hai soltato qua, dietro sei più bello hai visto il privato di morire? hai visto il privato di morire? adesso non hai connessione lo vedi proprio lì che sei male per un secondo me da un altro rito come tu è un sacco, è proprio un sacco noi siamo... noi siamo subiussati oltre Lui ara per terra Lui ara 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 Ti dai di questo tipo di aratro No io sono aratro The first girl Questo che lo chiamiamo vita da Marcello e sul bar E' dura E' dura, dura, dura Qua ci fa la mia vista Guardate quelli che ci fanno Fuglo Rezzonico Gervasone La più grande vista dei canzoni Siamo nel fuoco Ando su Il canzoni Amica Nervo Il canzoni Il canzoni Il canzoni Il canzoni